Boom, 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 boom I'm gonna shoot you right down Questo spiega tutto Cosa spiega? Spiega te, voglio dire, sei una duchessa, ok? Sei la duchessa di Bay Ridge Scusi, mi porta una cannuccia, per favore Grazie Sono rimasta... Direi sorpresa che tu abbia chiesto a Christine il mio numero E perché? Non sei sposato? Beh, sì, con questo Chi è sposato non può avere amici? E noi saremo amici? Sì Non vuoi essere mia amica? Non saremo mai amici You knocked me dead You were on my feet